Dal lago di Quarto, vicino Sarsena, lì, Mandrioli, andavo verso i Mandrioli, era bello, vedevi il lago di Quarto, c'era qualche paperetta, anche d'estate, fuori stagione, qualche folaga, poi adesso passo e invece è finito tutto, vedo le gran radici della cannezza, la cannezza, quella canna secca così, bruciacchiata, no, lo dobbiamo rimettere posto. E viva il lago di Quarto, è uno dei nostri gioielli.